Flint, sono papà. Quando hai un attimo, vieni alla bottega dello spuntino, ok? Certo, papà. Pronto. Sto arrivando, papà. Sarò al negozio in un attimo. Ancora cibi! Devo rifugiarmi al negozio! Ancora cibi! Devo rifugiarmi al negozio! Sì! Yuppie! Sì! Ah! Sì! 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 Bom! Oh! Sì! Oh! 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 Pronto! Sto arrivando, papà. Sarò al negozio in un attimo. Sì! Ancora cibi! Devo rifugiarmi al negozio! Yeah! Sì! Flint! Quando hai un attimo, vieni alla bottega dello spuntino, ok? Certo, papà. Pronto! Eh, sto arrivando, papà. Sarò al negozio in un attimo. Yeah! Ancora cibi! Devo rifugiarmi al negozio! Yeah! Hm! Hm! Sì! Oh! Yeah! Oh! Yeah! Oh! No! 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 Oh! No! Oh! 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 flint lockwood ciao flint ciao amico sono io cal i miei amici sono bloccati da chili bollente in una tempesta di gelato arrivo cal dicono che è urgente ma penso che vogliano solo uscire per affondare la faccia nel gelato meglio trovarli comunque riscaldatura indietro naso di carota abbastanza caldo stato di materia alterato divora salsa via la salsa via il dolore divoratura salsa asciugatura asciugatura divoratura salsa rimozione completata e for usi ornatura Liquidazione! Preparazione rimozionatura! Asciugatura! Cialde giganti fluttuanti! Perfetto! Cialde giganti fluttuanti! Perfetto! Yeah! Yeah! Viva la salsa! Via la salsa, via il dolore! Divoratura salsa! Ciao amico! Odio romperti le uova nel paniere, ma che ti succede? C'è un mucchio di silical! Dobbiamo circomnavigarlo! Già, dobbiamo farlo! Parma pozza! Parma pozza! Inizio divoratura! Inizio divoratura! Pulizia completata! Pulizia completata! Rimozione completata! Pulizia completata! Divoratura salsa! Divoratura salsa completata! Rimozione completata! Divoratura salsa attivato! Oh! Preparazione rimozione! Rimozione completata! Capitato! Bene! Amico! Abbastanza caldo! Flint, devi far fuori quel Cili I suoi vapori sono letali Eccomi Sto male Perdiamo conoscenza Davvero, dobbiamo andare Già, abbiamo lezione di piano Ucciso dal Cili Non esiste nulla di peggio Rimozione completata Yeah Yeah Oh Yeah Oh Yeah Yeah pulizia completata sei uno scienziato fantastico flint anche se loro volevano solo il tuo gelato speriamo lo mangino tutto e puliscano bene flint lockwood qui a centurl ci sono problemi alla sagra italiana capisci capisco benissimo arrivo avrai notato che in giro non c'è nessuno a causa del cibo mega gigante si ho notato signore vengo subito da lei non c'è nessuno a capisci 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 che in giro Verticatore attivato! Adoro queste salsicce colossali Lasciane un po' per gli altri, caro Flint Lockwood! Quei passeratti stanno beccando ovunque E con loro, volano via anche i clienti Oh, al sindaco non piacerà Trasporto! Un pezzo di salsiccia? Rilocalizzazione iniziata! Un vecchio iscatolatore! E... E... Un po' di più Un po' di più Flint, sono io! Qui è il sindaco! Il ristorante all'aperto è vuoto! Colpa di quegli orsetti carnivori! Ah, quelli! Arrivo, signore! Corri, Flint! Quando mangiano i clienti, mi passo l'appetito! Non le rovinerò l'appetito, signore! Spariranno in un baleno! Appiccicoso! Appiccicoso! Un goccio di caffè caldo! Oh! Ingorgitare? Una goccia di miele! È appiccicoso! Oh! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Puoi aiutarli. Ma certo! Ora potrò rimediare a tutti i problemi. Questi operai sono davvero nei guai, figliolo. Arrivo subito, papà. Mega tirapugno! Ed ecco qua. Non brucia. Operazione avocado! Avocado! Attacco salsa di avocado! Yeah! Operazione avocado! Ed ecco qua. Non brucia. Operazione avocado! Un grosso avocado. Operazione avocado! Questo è un mega burrito! Asciugatura! Divoratura salsa! Mega tirapugno! Divoratura salsa completata! Mega tirapugno! Super! Oh! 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 Liboratura salsa! Pulizia completata! Scusa! Yeah! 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 Scusa! Disposizione! Altro cili! Operazione avocado! Avocado! Ah! Oh! ! Oh! Scusa! Spinta! Oh! altro cieli ed ecco qua non brucia soddisfacente divora salsa via la salsa via il dolore asciugatura divoratura salsa potere della scienza divoratura salsa asciugatura corri figliolo siamo nella morsa del panino fa quel che devi figliolo devo? sì quel che devo devegliamo i panini i panini sono nostri amici io lo so vedi amico più grande non vuol dire più buono sono orgoglioso di te flint sei un vero lockwood eh papà non c'è tempo c'è troppo da fare flint lockwood qui a c'è ciao amico sono cal ciao amico sono io cal ciao amico sono cal amico sono cal flint sono io flint è il sindaco flint lockwood flint sono io flint sei lì flint è terribile flint flint lockwood qui è il sindaco qui è il sindaco flint ciao amico sono cal ciao amico sono io cal flint i miei amici sono nei guai sono intrappolati in una valanga di gelato l'avevo intuito arrivo ehi la situazione sta peggiorando fidati quei ragazzini saranno salvi in un attimo pistola fondente sbriciolamento accelerazione delle particelle forza applicata aderenza persa wow ehi guarda il cielo darei i baffi per un cono se li avessi jet yet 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 hot wow wow yet Stato di materia... alterato. Oh, oh, salsa di avocado! Ed ecco qua. Non brucia. Yeah! Sei stato bravissimo, Flint! Bene? Almeno in questo. Flint Lockwood! Ciao, amico, sono Cal! Flint, è il sindaco. Ammiro quel che fai, ma si può togliere il gorgonzola? Il gorgonzola, signore? Il formaggio, Flint, il formaggio! Flint, la gente scappa! Se ti occupi del formaggio, prometto di ridarti il telecomando. Allora eri tu. Ho dovuto sfruttare questa miniera d'oro. Qualcuno doveva pur portare a casa il pane. Shack! Infilzare! Pistola fondente! Pistola fondente! Quelli sì che sono dog giganti! Trasporto! Radunarsi! Trasporto! Radunarsi! Voilà! Yeah! Oh! Puzza come i tuoi piedi, Fred! Mi ricordo a Parigi. Forchetta matica! Ecco il gorgonzola! Pistola fondente! Pistola fondente! Ponte burroso attivato! Ponte burroso attivato! Ponte burroso attivato! Oh! Radunarsi! Radunarsi! Rilocalizzazione iniziata! Radunarsi! Permettimi! Shark! Boink! Forchetta matica! Ehi! Mi ha bruciato i peli del naso! Dovreste chiamare il barbiere! Flint! La gente scappa! Se ti occupi del formaggio, prometto di ridarti il telecomando! Allora eri tu! Ho dovuto sfruttare questa miniera d'oro! Qualcuno doveva pur portare a casa il pane! Rilocalizzazione iniziata! Trasparto attivato! Puzza come i tuoi piedi, Fred! Mi ricordo a Parigi! Fusionatura! Pistola fondente! Ecco il gorgonzola! Fonte burroso attivato! Yeah! Oh! Wow! Tornato di spaghetti! Boink! Forchetta matica! Trasparto attivato! Yeah! Trasparto! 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 Yeah! Forchetta elevazione! Pistola fondente! Forchetta matica! Permettimi! Yeah! Trasparto attivato! Permettimi! Permettimi! Trasparto attivato! Trasparto! Ehi! Mi ha bruciato i peli del naso! Dovresti chiamare il barbiere! Pistola fondente! Accelerazione delle particelle! Cambio di fase della materia ha iniziato! Permopozza! Yeah! Ponte burroso attivato! Uh! Ponte burroso attivato! Boink! Ponte burroso attivato! Trasparto attivato! Yeah! Yeah! Aderenza persa! Radunarsi! Ponte burroso attivato! Ponte burroso attivato! Aderenza persa! Radunarsi! Ponte burroso attivato! Ponte burroso attivato! Yeah! Oh! Hm! Yeah! Flint, la gente scappa! Se ti occupi del formaggio, prometto di ridarti il telecomando Allora eri tu Ho dovuto sfruttare questa miniera d'oro Qualcuno doveva pur portare a casa i pane Rilocalizzazione iniziata Radunarsi! Puzza come i tuoi piedi, Fred Mi ricordo a Parigi Forchette elevazione! Inforcazione! Ecco il gorgonzola Ponte burroso attivato! Tornato di spaghetti! Infilzare! Conficcare! Trasporto! Forchette elevazione! Trasporto attivato! Permettimi! Rilocalizzazione iniziata! Trasporto attivato! Trasporto! Pistola fondente! Forchette elevazione! Forchette matica! Trasporto attivato! Forchette elevazione! Oh! Forchette elevazione! Forchette elevazione! Forchette elevazione! Forchettino! o o shak trasporto attivato radunarsi Voila! Permettimi! Yeah! Radunarsi! Oh! Yeah! Rilocalizzazione iniziata! Verticatore attivato! Pistola fondente! Oh! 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 Yeah! Inforcazione! Infilzare! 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 Inforcazione! Inforcazione! forchette elevazione fusionatura ehi mi ha bruciato i peli del naso dovresti chiamare il barbiere fonte burroso attivato allarme zampettio trasporto trasporto attivato conficcare Ok. flint lockwood flint ciao amico flint flint turisti nei guai al castello gommoso tranquilla sam arrivo corri flint gli orsetti stanno facendo i dispetti non dire sciocchezze sam colt elettrico corri flint gli orsetti stanno facendo i dispetti non dire sciocchezze sam altezza in aumento conficcare corri flint gli orsetti stanno facendo i dispetti non dire sciocchezze sam un cetriolo gigante rimbalzatori attivati trasporto attivato permettimi boing inforcazione infilzare ho affetto rama ho affetto rama ho affetto ho quando il buon cibo si guasta interpretato da flint lockwood improvviso colt elettrico via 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 e allora forza via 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 via! via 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 via! via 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 via! via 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 Rilocalizzazione iniziata! quando il buon cibo si guasta interpretato da flint lockwood improvvisa colt elettrico colt elettrico forchettamatica via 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 e allora forza via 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 Oh, oh, oh! Quando il buon cibo si guasta. Interpretato da Flint Lockwood. Ah, improvvisa! colto elettrico via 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 e allora forza via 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 ho affetto rama infilzare inforcazione flint che stai facendo? sa ma il cibo non collabora con me flint che stai facendo? sa ma il cibo non collabora con me colto elettrico forchettamatica boink affetto rama ho affetto rama ho affetto rama ho affetto rama rilocalizzazione iniziata altezza massima colto elettrico forchettamatica ho affetto rama rilocalizzazione iniziata forchettamatica altezza massima altezza massima altezza in aumento sono sotto di te flint ferma gli ossetti ho affetto rilocalizzazione iniziata ho affetto rama sei una spanna sopra gli altri flint hai scoperto come fermare quella macchina? secondo i miei calcoli lo so è terribile penserò a qualcosa flint flint lock ehi ehi figliolo sono papà sto aiutando gli operai al conservificio siamo bloccati arrivo papà è il cibo flint va tutto a rotoli stai calmo papà pensa a qualcosa di bello operazione avocado ed ecco qua non brucia iuppi iuppi ed ecco qua non brucia ho affetto rama ho affetto rama ponte burroso attivato ponte burroso attivato trasporto trasporto attivato iuppi oh soddisfacente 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 aderenza persa molte iuppi iuppi ippi ippi segreti affetto rama affetto rama affetto rama affetto rama colt elettrico colt elettrico forchetta matica massima altezza ho affetto rama ho affetto rama ho affetto rama ho affetto rama trasporto permettimi trasporto altitudine aumentata via siamo in ostaggio flint non possiamo muoverci ci sono quasi papà siete impaninati mega tirapugno colto elettrico forchettamatica mega tirapugno mega tirapugno mega tirapugno colto elettrico mega tirapugno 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 allarme zampettio affetto rama massima altezza elevazione aumentata mega tirapugno rilocalizzazione propulsione propulsione forza applicata propulsione forza applicata forza applicata flint il cibo vuole acchiappare gli operai scatolavamo solo sardine è ora dell'operazione sottosale papà neutralizzazione completata flint amico flint flint amico l'acqua flint ehi secchio ehi secchione sono brent flint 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 ehi ehi sono in una marea di gelato e papà ha detto niente dolci caldo dovevi restare al riparo ero al riparo corri tipo o sarò il nuovo gusto della settimana operazione avocado yeah mega tirapugno mega tirapugno mega tirapugno mega tirapugno ed ecco qua non brucia ed ecco qua non brucia cambio di fase della materia ha iniziato ed ecco qua non brucia operazioni avocado ed ecco qua non brucia operazioni avocado ed ecco qua non brucia ed ecco qua non brucia operazioni avocado operazioni avocado parma forza forza applicata forza applicata mega tirapugno fonte burroso attivato propulsione riscaldatura riscaldatura pistola pistola fondente mega tirapugno sarebbe bizzarro persino oggi ciao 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 oh oh mega tirapugno mezzo oh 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 salva mi fa qualcosa se non ce la farò flint seppelliscimi nel cacao in polvere Sono un piccolo leccal leccal che si fa gli affari suoi Ed ecco qua Non brucia Mega tirapugno Pistola fondente Vedo il paradiso Pistola fondente Non temere Flynn Pistola fondente Pistola fondente Pistola fondente